Eccoci ragazzi, abbiamo altri due crediti, e chi prendere? Maximo, no... Hao Kim Sì, ma è una bella valchiria tipo vichinga, ci può stare Le donne sono anche molto forti, cioè Avete il dono dell'agilità Se sentite ancora il suono, perché è sempre la cintura Ma vi prometto che dalla prossima volta non la sentirete più Ah, ecco, è finita Se ne andate giusto in tempo sul fatto che è finita Eh no! No! Oh mio Dio! Vai, mamma mia Le ragazze con questa agilità che prendono il talc qua Beh sì, e stavolta non mi fai Ma faccio così schifo a questo gioco? No Ok Quando fa... sentite quel suono, preoccupate Perché vuol dire che mi sto arrabbiando È perché vuol dire che ora si gioca Uah! Per la lotta! Oh no! Eh, ma vaffanciulo! Uah! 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 La lottatrice misteriosa Ma ho capito come si fanno le mosse più cattive Ora l'ho capito, ma ti schiatto la capo Credo di aver capito Poi va a vedere che non ho capito nulla Uah! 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 Muore! Crepa! Bastardo crepa! Che c'è? Ora è più complicato, sì! È più complicato, vero? Vai! Vai! Uah! Vaffanculo! Uah! Uah! Scena! 3 hit damage 39% e badabam! Bah! Provi yourself! BUUUUM! Mai sfidare la Valkyria! BALAAA! UEEH! Che poi se non mi sbaglio è Vichinga O una... Cioè di una tradizione in particolare Aha! Vai in Africa col voodoo! Uuh! Uuh! Vivo te lo devi mangiare! Uuh! Dai ragazzi mi stai imparando a giocare! Oh! Mamma mia! Mi butti ci spillo come alle bambole! Cioè persa a capo! Oh! Mamma mia! Mi ha fatto 12 hit! Oh! Mi riesco a parare! Un secondo! Ragazzi! Io mi sono impegnato! Avete visto impazzito? Appena mi ha buttato gli spilli! Cioè ha perso la testa! Non c'è! Vedete! Cioè mi ha buttato quegli spilli del cavolo! Mi comincia ad impazzire! Diventa forte! Si sente il Padre Eterno! No! No! Frato ma! No! E battene tu affanculo! Un! Via! Casi! E ci prova! Ancora! Lotta e lo butta fuori crede! Si! 1 a 1! 1 a 1! Che culo ragazzi! Che culo! In danger! Round 3! Oh no! Primo colpo suo! Non per molto! Bam! Mamma! Ma che schippi! Mamma mia! Aia! Aia! No Provo yourself Ma ti sbatto Papà Nare E supera anche questa Ragazzi Alla prossima Ce la farò